No! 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 Piave significa casa. Eppure è così familiare da essere sottovalutato. Fiume, sacro alla patria! Sconsacrato ogni giorno dai resti di ciò che non vogliamo più. Paziente, continua ad accoglierci. Nascondendo il suo dolore nell'incessante scorrere delle sue correnti. Il piave è acqua! Il piave è vita! Il piave è nostro! Rispettiamolo!